Meglio del cinema di Fedez Ok Ormai qui su TikTok un video ogni tre ha questa canzone come sottofondo Quindi caro Federico hai fatto un ottimo lavoro La linea melodica del brano è abbastanza semplice A quella parte Giuro mi fai venire voglia di futuro Ok è abbastanza lineare quel Giuro È un tono e mezzo quindi dovrebbe essere tipo Eccolo Giuro mi fai venire voglia di futuro Giuro Ce l'ho Tolto il fatto che questa parte fatta romantica viene fighissima Tipo E così via A me interessa di più la parte in cui dice Rispondo a quegli stronzi che ti scrivono Ok ce l'ho Caro Fede mi son divertito un sacco Ok Ok Ok